Rampinino un po' più giù... vabbè adesso andiamo a vedere dai Scala Ah non lo so comunque dovrebbero riportare tutti allo stesso punto Da sopra è molto bello Ah non lo so, che so l'avevo mai fatta Scala Si spara di stifiettoni qui Poi qua c'è il pezzo trialistico Qui ancora più trialistico Okio Scala Occhio Chiude Adesso con l'elettrica vengono fuori Con l'elettrica vengono fuori quelle sfumature Oh gli altri Okio Okio E' un'elettrica vengono fuori Scala Ci danza Ci danza Lì ci danza Ciao Ciao E' un'elettrica vengono fuori